Italiano dai Fometti Italian from Comics Cosa? Volete affrontare da solo quella banda di fanatici? Non vi altra via, sceriffo. Si tratta di agire in territorio messicano, e voi come sceriffo? Cosa? Volete affrontare da solo quella banda di fanatici? What? Do you want to face that band of fanatici alone? Cosa? What? Volete affrontare... Do you want to face... da solo... alone... Quella banda di fanatici? That band of fanatics. Non vi altra via, sceriffo. There is no other way, sceriff. Non vi. There is no. Altra via. Other way. Sceriffo. Sceriff. Si tratta di agire in territorio messicano, e voi come sceriffo? It's about acting in Mexican territory. And you are sceriff? Si tratta di agire. It's about acting. In territorio messicano, in Mexican territory. E voi come sceriffo? And you are sceriff? Verbi. Volere. To want. Affrontare. To face. Essere. To be. Trattarsi. To be about. Agire. To act. Volere. Indicativo presente. Io voglio. Tu vuoi. Lui. Lei vuole. Noi vogliamo. Voi volete. Loro vogliono. Essere. Indicativo presente. Io sono. Tu sei. Lui. Lei. E. Noi. Siamo. Voi. Siete. Loro. Sono. Selt empettno. Siete. Siamo. Grazie a tutti